abbandona lì ancora sulla fascia sinistra, cross al centro ed è gol! Ed è il gol, incredibile il gol, inatteso il gol, non c'è stata la deviazione, tiro cross di Scudiero. Siamo Selvaggi allarga su Naglieri, Naglieri rientra, Naglieri ancora per Selvaggi, palla al centro, lunga, ottima, c'è la rete! Ottima, è entrato da dietro, ottima la rete, è stato Risi a realizzare all'8° minuto di gioco. Battuto il calcio d'angolo, torna indietro sul battitore che cerca i compagni di squadra, la prende il numero... Il gol, la sponda di Cocca per Raimondi che colpisce al volo deciso e al 3° minuto e 40 secondi il vantaggio. Materano, 3° minuto e 40 secondi. Parte con Della Corte per Marsico, Marsico si accentra, conclusione, bellissimo, straordinario il gol di Marsico, la conclusione da posizione centrale da circa 20 metri al quarto. Conclusione di Marsico, bellissima la conclusione, il rientro di Marsico che viene a festeggiare sotto la tribuna. Forza di Cosi attaccare, deve realizzare, andare segno per la terza volta. Pier Giovanni dalla destra, palla al centro, c'è libero, il bel colpo di testa di Novembrino, finalmente il gol di Novembrino al 29° minuto. Rovira per Selvaggi, palla gol per Selvaggi. Ottima la respinta, Pier Giovanni, ancora chiuso e poi in porta ed è 4-1. Il nuovo entrato Selvaggi a segno dopo questa rete di Selvaggi. Buona la giocata intanto, ancora Rovira, la conclusione, ancora gol. E ormai festa del gol, Rovira. Nella propria area, Marsico, la traiettoria, gol. Chi l'ha presa non si è capito. Selvaggi esulta. Ancora, punta. Cerca Marsico, in profondità Marsico, e la palla è lì. Ed è il gol di Marsico, è il vantaggio dell'FC Matera con Capitan Marsico che approfitta dell'ingenuità del portiere ostacolato dal compagno di squadra Panico. E Marsico realizza al 13° minuto il vantaggio materano e trova Marsico, appoggio per Ancora in area di rigore, il tiro e il gol di Ancora, servito in profondità al 14° minuto, l'assist di testa di Marsico per Ancora e all'esordio con la casacca bianca-azzurra. Rentino che non trova. E c'è il gol del vantaggio, c'è il gol del vantaggio per il Matera, siglato da Rovira. Materani che esultano in campo e sugli spalti per questo vantaggio che arriva al... Non c'è fuorigioco di Marsico, temporeggia, palla al centro, Rovira, Ancora e il gol di Ancora al 23° minuto, rapido il pareggio dei padroni di casa, grande Marsico nell'occasione, a dispetto della maternità, ma intanto seguiamo questa azione dell'ex di turno De Leonardis in profondità, non c'è fuorigioco, saltando del portiere, rete di De Leonardis, è proprio De Leonardis a segnare il gol del Matera, 1-0. Ipogino supera l'avversario, ancora per Della Corte, palla al centro, Valdez di testa ed è il gol, il pareggio, il cross perfetto di Della Corte dalla sinistra al 10° minuto di gioco, cross perfetto di Della Corte, il colpo di testa angolatissimo di Valdez. Selvaggi rientra per Ancora, buono il controllo di Ancora, rientra Ancora, perfetta l'esecuzione, grande gol di Ancora, perfetta la giocata di Ancora
al 39esimo minuto il pareggio del Matera con Ancora. Grande la rete di quarto corner, sempre Valdez a battere, Valdez palla al centro, colpo di testa di Camasta ed è il gol dell'ex di turno. Camasta realizza questa rete materana, corner di Valdez, bello lo stacco di Ferentino, palla che trova la deviazione e poi il gol di Ancora, il gol di Ancora ed è 2-2, il gol di Ancora 2-2, proprio lui che non si era visto tanto. Marsico controlla, Marsico supera il proprio marcatore, appoggia sulla destra il cross, la palla al centro, il colpo di testa del gol del capitano Alberto Marsico, il gol proprio in chiusura di prima frazione, il bel gol di Marsico di testa all'angolino sinistro della porta difesa da Musella ed è il vantaggio proprio cerca lo scatto di Selvaggi, buono il lancio, Selvaggi in velocità, Selvaggi buona la conclusione di Selvaggi ed è il gol, il raddoppio, il nuovo entrato Selvaggi servito da Marsico che si trasforma in rifinitore. Bellissimo il lancio di Alberto Marsico in profondità, buona la palla dalle parti di Selvaggi, colpisce di testa, Ancora, punta gli avversari, supera un altro avversario, Ancora ha spazio, la conclusione, il gol di Ancora, l'invenzione di Cristiano Ancora al 47esimo minuto e 30, Ancora prende palla e il gol Meritatissimo, azione splendida. Punta l'avversario, vince il rimpallo, Marsico, dialogano i due, Ancora, bellissima la palla per Marsico, Marsico arriva a passare gol, il pareggio è l'asse Ancora Marsico che porta il Matera sul pareggio. Davvero bello il gol, davvero bellissima l'azione, dialogano i due, Marsico ed Ancora, è davvero un bel gol. Ai compagni di squadra un vantaggio fino ad ora meritato per come sta giocando la squadra di casa. Ed è gol. Capitan Marsico sigla l'1-0 al 21esimo di questo primo tempo. La squadra di casa ovviamente si reca sotto la... E libera purtroppo ancora la difesa del Venosa. Cimadono rimette subito al centro. Vediamo Marsico e gol! Grande gol di Alberto Marsico, c'è da sottolineare proprio lui, il capitano dell'FC Matera con la sua doppietta sta regolando il Venosa, un gol cercato, l'assalto del Matera. Tanto l'intervento di Risi in scivolata, la palla è per Ancora punta l'avversario, entra in area di rigore Ancora, la palla al centro, c'è Principiano ed è il gol del vantaggio siglato da Principiano, il gol di Principiano dopo soli 4 minuti e 30 di gioco, la bella azione personale di Ancora, palla al centro all'altezza del limite dell'area piccola, difesa dal portiere di casa Masullo. In questo momento Principiano si attende il fischio dell'arbitro, si concentra intanto Masullo, il portiere del Savoia, ed è gol. Campo come appunto dal primo minuto, ora il Matera a controllare con Cimadomo, il lancio lungo e buono per Ancora si libera dei propri marcatori ed è il gol subito in rete, l'FC Matera, preciso e perfetto il lancio lunghissimo di Cimadomo per Cristiano Ancora che si è liberato dei propri marcatori in velocità, li ha bruciati e a tu per tu col portiere cerca l'appoggio di uno dei compagni di squadra, ci prova poi Cimadomo e successivamente Risi con questo lancio che forse non ci credeva neanche lui, ci ha provato e alla fine lo ha trasformato nel 4-2 di questa che ricambia il favore e appoggia nuovamente su Valdez. Valdez si fa strada in area e tenta addirittura la conclusione, ci riesce con un'azione personale dopo questo 1-2 con Risi. Batte Valdez, palla al centro, è libero ed è il gol di Selvaggi appena entrato, calcio di punizione di Valdez, entra in area
Selvaggi e al 28esimo Madomo cerca in area Risi, viene anticipato, la palla è ancora lì, il gol di Marsico accorcia le distanze il Matera, errore nell'anticipare Don Vito, nel tentare di anticipare Risi, ha messo fuori causa. C'è lo scatto di Ancora ma è tutto solo, deve puntare l'avversario, punta Colella, ancora la conclusione, il gol di Principiano ed è 3-2, il Matera si riporta sotto, il gol è da assegnare all'italo argentino Principiano. Bella però l'azione di Cristiano Ancora al 34esimo minuto, la conclusione